Regolate che sto figlio di troia! Porta! Questo appena ha visto che è uscito Voliver! Dile, please, give me Voliver! Oppure, Gennaro lo sai come mi chiamo, me lo devo evitare Voliver! Porco Dio, nemmeno i biordi! Devi fare video di mutare sotto il cazzo! E mi sottia il cazzo insieme a Stoli, senti un merda! Sì, vieni qui, bastarda troia! Sottile il cazzo! Sì, vieni qui! Sode, se mi siete messi il tutto, vai proprio inizi a prendere il tutto Bravo, Nico! Le vi sulle parole comune! Conzo? Ma devi proprio metterti a rompere il cazzo per cagare le palle capito? Ti devi metterti a rompere il cazzo per cagare le palle Nico 2012 Eh sì vabbè pure io Limpati questa cazzi vede quanto sei ritardato anche tu almeno Mi chiamato mi dici bimbo quando troviamo Ti dico Bitch Oh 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 Andiamo a Berlino bette Prendiamo a badare il cazzo dei video Il gioco Sile Oh shit Vabbè posso giocare Orianna Posso giocare Orianna Sile si rubi l'occhio di orno E' bannato, e' bannato, e' bannato, e' bannato, e' bannato bannato Eh lo prendi Zylas Beh Zylas e' bannato E' bannato Luido Per me serve di più Zylas Ah, è bannato. Ancora! No, no, no. A parte che l'ho sbagliata, Paolo. Che si sono spessati. Oh no, GK! Oh! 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 Attacca! Oh! Oh! Sacro sapone! E' la matta! Ho carriato! Vai, credi in Alvaro Soler. Vai, fai il grab al nome suo. Fidati, se lo fai, se lo fai lo grabi con il 100% di acubus. Fidati, canta Sofia, vai, vai, fidati, fidati! Sofia, boccati! Sono vivo, sono vivo! Checco? Checco? Lo smite? Ma che ha fatto? Checco neri? No, niente, bravo, ho solo un po' tiltato, ho solo un po' tiltato, ho solo un po' tiltato, giusto un pochino. Ma vieni lo smite, lo potevi usare. MA CHE CAZZO TE LE DAI, PERCO ADDIO! Ma non le ho tolto niente. Io so cosa dovrei essere, men cazzo pego. MA NON LE HA TOTTO NENTE, MALATI CARRI, PERCO ADDIO! SEMBRE DAI, LA CAZZO TELE. MA CHE? NO, NO, NO! È FUL VIDA, è FUL VIDA, CHE CAZZO SI È BILETA? Mascia in best? Così. No, ho il tumore, ho il tumore, ho il tumore, ho il tumore, ho il tumore maligno, aiuto. Aiuto. Mi sta consumando gli organi, lo sento. mamma ti raggiungo presto mamma sta arrivando ma che cazzo fa questo